Sempre mi sfibra la sera che scende dopo un giorno di sole splendente, assorto in silenzio e a lungo la guardo dall'uscio di casa. Tutto tace, tutto attende, poi entro lasciando l'ultima luce alle spalle, ma di lì a poco ritorno a vedere se il misfatto si è completato. Buio profondo, non più fiori, non più nubi, non più uccelli, non più colori, è il mio cuore che mi si stacca dall'anima. Poche nubi qua e là nel deserto cielo sereno, raggrintite dal vento e intristite, perché presto più non saranno. Pochi volti, ancor meno ricordi, nell'ancor più deserto mio cuore che avverte l'arrivo del vento, che ognuno spazza ogni tempo. Luna piena, rotonda, luminosa e silente, perché con tua presenza in cielo il mio cuore fai tanto dolente, perché mi incanti e mi opprimi. Luna chiara, luna innocente, perfetta bellezza esidente, luna soave, luna regale, luna che il mio cuore consoli, ma il quale poi fai tanto male. Nell'immensità del cielo spazzato da un vento violento, sbanda un uccello, forse preso da spavento, sbanda però solo per un momento, poiché audace e solitario, nell'indisibile furia selvaggia subito si ricompone e dalla bellezza del suo volo, quasi ridente, si riappropria. Identico e intatto è tornato il mio cielo di quando ero bambino, sulle cime dei monti bordato di rosa al mattino e nel mezzo, azzurro e immacolato. E' tornato proprio quel mio cielo, con gli uccelli al tramonto che lo rigano di nere curvo e flessuose, con le stelle limpide e chiare che alla sera brillano uguali, con la luna che incantata regina sorge nel solito campo. E' tornato proprio quel cielo di quando ero bambino, peccato però che io non possa tornare piccino. Grazie. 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 Grazie.